Udite, udite, o rustici attenti, non fiatate. Inizia così Dulcamara nell'Elisir d'amore, la sua romanza, la sua prolusione, diciamo. Chi è Dulcamara? Dulcamara è il re degli imbonitori, cioè di quelli che vi fanno credere di regalarvi qualcosa, in realtà ve lo vendono magari al prezzo raddoppiato. Ce n'è ancora. E i coerti d'Alef erano un po' così, avevano bisogno di fare l'incanto per vendere la loro merce. Dice il poeta Masserini: chi non sa che i coerti è una razza de mercanch che delapa di lingua e proprio fi, itembroia sotto quanch. Ma io direi che più che imbrogliare sapevano far bene il loro mestiere. Del resto, come certi comici di oggigiorno che sono in pubblicità e voi non ve ne accorgete. Perché? Perché vi stanno divertendo. Sentite come facevano a vendere il santo macarone. Cos'è lo macarù? Il macarone, non quello della pentola, o il fasol del nas, insomma. Ecco il primo articolo della nostra ditta per il santo macarone. Ne vendiamo 6 per volta, uno per il marito, uno per la moglie, uno per l'amico della moglie, uno per il compare, un altro per la comare e l'ultimo per la vecchia tabaccona, con la speranza che non facciate come hanno fatto a Pavia, che piuttosto che comperarsi il fazzoletto hanno preso il naso e l'hanno gettato via. E poi c'era anche la vendita della coperta, che era la pilusa. Anche questa è molto comica, sentite. Udite, udite, o rustici, dice: signore e signori, questa è la coperta ideale, la coperta dei 1000 servizi, adatta per ricoprire il letto, per il cavallo, per il carretto, per il calesse, per stirare la biancheria e per coprire il tafanario della signora Maria. E giravano in 2, si fingevano fratelli. Ovviamente uno regalava e l'altro diceva: no, rovini la famiglia, basta. E l'altro gli rispondeva: fahito te, che te la fai a Mon Braga, quasi per far credere che quell'altro era così ingenuo. E quindi lui era ovviamente uno che certamente regalava la merce, ma sapevano bene che il loro credo poteva essere condensato in questo segno di croce del tutto originale: nel nome del rubare, per sempre seguitare piuttosto che restituire, preferisco morire. Così è chiaro come il sole che a ciascuno che lo vuole uno scudo bello e netto in saccoccia faccio entrar. Uno scudo bello e netto in saccoccia faccio entrar.